Ed è per questo che le prugne ti fanno cagare Non mi voglio cagare Ragazzi stiamo calmi I miei libri La bamba, la barba Apri fila Forse l'ho trovata Non voglio, non voglio Ragazzi porca puttana Ho trovato una cazzo di pigna Fu magari andiamocene Ho trovato una minchia di cavallo Ma che è che è il mona che batte la porta e che chiude urlando